esplora il paradiso con l'olio essenziale di sandalo hawaiano ciao a tutti gli amanti del benessere oggi voglio condividere con voi l'incredibile potenza del sandalo hawaiano un olio essenziale raro e straordinario la buona notizia è che acquistandolo oggi riceverai in omaggio l'olio essenziale di geranio il sandalo hawaiano praticamente il tuo viaggio nell'estate perenne l'olio essenziale di sandalo hawaiano è noto per il suo profumo ricco e avvolgente che evoca l'atmosfera tropicale delle isole hawaiane quest'olio è amato per la sua capacità di promuovere calma ridurre lo stress e favorire la concentrazione è come un viaggio sensoriale sotto il sole delle hawai favorisce la calma la serenità supporta la pelle la sua bellezza naturale ha un profumo esotico e rilassante praticamente un tocca sana per il benessere generale invece il geranio è il dono della fioritura è celebre per il suo aroma delicato e floreale che favorisce un equilibrio emotivo e l'armonia è perfetto per aggiungere un tocco di dolcezza ai tuoi momenti di relax e cura personale come ricevere il tuo regalo ecco cosa devi fare aggiungi l'olio essenziale di sandalo hawaiano al tuo carello oggi ricevi in omaggio l'olio essenziale di geranio per aggiungere un tocco floreale alla tua vita non perdere questa straordinaria opportunità di portare la bellezza e l'armonia nelle tue giornate sandalo hawaiano il geranio ti aiuteranno a creare la tua personale oase di serenità contattami per ulteriori dettagli o per effettuare il tuo ordine questa promozione è disponibile solo per un periodo limitato quindi preparati a vivere la bellezza delle hawaii nel comfort della tua casa